capo Liveri, è l'ultimo nato tra i comuni elbani, anche se il paese vero e proprio, sorto a 167 metri sul livello del mare, su una terrazza del Monte Calamita, ha origini in epoca romana. Il suo nome infatti deriva da Caput Liberi, in onore di Bacco, dio romano del vino, a indicare una tradizione ricca di vigneti e di ottimo vino, che mantenuta nel tempo viene oggi celebrata in occasione della caratteristica festa dell'uva. Il Monte Calamita, un'ampia area verde dove si possono effettuare straordinarie escursioni a cavallo, sale dal mare, formando splendide scogliere, fino ad un'altezza di 413 metri, rappresentando un'area mineralogica di grande interesse. Il territorio, piuttosto esteso, ha un ampio sviluppo costiero, caratterizzato dalla presenza di numerose spiagge, piccoli angoli di paradiso, nelle cui acque ritroviamo i colori delle gemme più rare. Andando verso Marina di Campo si incontrano Norsi e gli Acquarelli, divisi da un promontorio panoramico. E il Golfo di Lacona, con la sua lunga spiaggia di sabbia chiarissima. I fondali di Capostella e Capofonza sono un punto di riferimento per chi pratica immersioni, per la straordinaria ricchezza e gli spettacolari colori di spugne, coralli e gorgonie.